Oltre che cuore economico e commerciale della Serenissima, le isole di Rialto furono il luogo dove nell'811, seguendo una storiografia che si rifà alla tradizione, il doge Angelo Partecipazio trasferì il governo dello Stato. Rialto è una delle poche parole veneziane che William Shakespeare utilizza nelle sue opere e la sua evocazione è sempre significata scambi, merci, conoscenze, viaggiatori. In un luogo così centrale e importante non poteva mancare una menzione sull'origine della città. E sul ponte di Rialto, emblema di questa porzione di Venezia e simbolo della città nel mondo, questa simbologia addirittura si spreca. Sul lato di ponte che guarda verso San Marco vi è una rappresentazione dell'Annunciazione, ovvero del giorno di nascita di Venezia, il 25 marzo. Sul lato sinistro l'Arcangelo annuncia a Maria che diverrà madre di Dio. Su quello destro la Vergine accoglie il volere dell'Altissimo e sulla sommità del ponte la colomba dello Spirito Santo discende su di lei. Basterebbe forse solo questo a ribadire l'origine della città, ma i veneziani si spingono oltre e posizionano su ognuno dei 4 lati del ponte una iscrizione che racconta chi è il doge in carica in quel momento, Pasquale Cicogna, l'anno di ultimazione dei lavori, il 1591 dall'incarnazione di Cristo, e l'espressione Urbis Condite 1170, ovvero a 1170 anni dalla fondazione della città. Una rapida sottrazione ci fornisce l'anno, il 421, 25 marzo 421.